1, 2, 1, via, sinistra 4, per destra 4, fantastico, in, sinistra 4, per destra 5, 50, alla zebra a destra 4, corta apre, 50, al paletto sinistra 6, 200, al cartello sinistra 6, subito tornante destro, ma non vanno più veloci quei tergi, fagli andare più veloci, per sinistra 5, 100 a vista, a rail, destra 6, in, tornante sinistro, destra, tornante, 30, destra 6, 100, destra 6, 100, chicane, entra a destra, per sinistra 6, 200, al cartello, stacca in ritarda, sinistra 2, per destra 4, lunghissima, sta in centro, attenzione, inizierà il sinistra 2, qua, in, destra 3, per sinistra 4, in, destra 5, per sinistra 6, chiude 5, per destra 4, per sinistra 3, apre, frena, per destra 6, lunga, 30, ai sassi sinistra 3, in, destra 4, chiude 3, per sinistra 3, in, destra 4, subito sinistra 2, 2, per destra 4, lunga, 50, al cartello, sinistra 5, 50, sinistra 4, vai, 30, 4, vai, 30, destra 6, 50, al cartello, quello bianco, sinistra 5, qua, in, destra 5, chiude 4, a rovescio, lunga, e, per sinistra 5, 40, ritarda, attenzione, destra 2, sudosso, per sinistra, stai a sinistra, attenzione, strettoia, sinistra, strettoia, 30, moltissima, qua, qua, moltissima attenzione, sinistra 2, per destra 3, 100 a vista, al paletto, sinistra 3, sporca taglia, nel caso vai giù, accendi, accendi, accendi adesso, accendi che c'è la curva, in, destra 5, lunga, 100, così va meglio, lasciali, alla zebra, stacca a destra 4, chiude 4, chiude alla quarta zebra, scusa, in, sinistra 4, per destra 4, al vuoto, chiude 3, stacca, in, sinistra 2, 30, dai, dai, tranquillo, ai cartelli, sinistra 4, per destra 4, 30, destra 4, 30, ai paletti, destra 4, corta, in, sinistra 3, taglia, 4 corta, 3 taglia, scivola, scivola, 30, 3 taglia, 30, sinistra 4, apre, 200 a vista, non vedo, sinistra, 200 a vista, agli alberi, destra 5, lunga, 30, attenzione al cartello, 5 lunga, 30, attenzione al cartello, ritarda, sinistra 4, chiude 3, per destra 2, per sinistra 5, per destra 4, per sinistra 5, vai, in, destra 6, 50, attenzione alla cappelletta, sinistra 2, 200, attenzione, destra 2, molto sporco, in, sinistra 6, per destra 5, 50 vista, sinistra 5 lunga, 50, attenzione destra 2, per sinistra 2, 2, 2, 50 sinistri su dosso, poi 30, poi destra 5, lunghissima, chiude 3, al cartello Enervit, per sinistra 2, va via di culo quando tocco i freni, lo senti? bisogna, gira, sinistra 2, in, destra 5, per sinistra 5, 150 su dosso, attenzione, barriere, entra sinistra, in, sinistra, per destra 30, destra 5, in, sinistra 4, in, destra 5, per sinistra 5, in attenzione, destra 3, 3, per sinistra 4, apre 50, alla cappelletta, destra 5, vai fidati, non lo so se è il caso, 50 vista, sinistra, 50, finirà in sinistra 5, per destra 5, 150 vista, attenzione alla casa, la barriera entra a destra, per destra 4, lunga lunga, in, tornante sinistro, 50, sinistra 5, attenzione, barriera entra a sinistra, 50 vista, a rail, tornante destro, 150, tornante sinistro, umido, umido, dai, almeno ti diverti, se è duro, se è duro sto cambio, calma, il tornante, per destra 2, per sinistra 3, apre 100 a vista, al muro, sinistra 5, per destra 4, in sinistra 4, 100, a rail, destra 3, qua 3, per sinistra 5, 100, al cartello, sinistra 4, in, destra 3, per sinistra 2, in, sinistra 3, 50 vista, destra, destra 5, chiude 3, per sinistra 5, 30, destra 4, vai 100, al vuoto, destra 6, vai 150 vista, alla zebra, destra 4, chiude 3, per sinistra 4, lunga, in, destra 4, vai 50, sinistra 5, lunga, alla zebra, ora chiude 3, qua chiude, in, sinistra 4, per destra 6, 30, sinistra 5, per destra 4, in due tempi, vai, in, destra 5, in, tornante sinistro, lunga, tornante, 50, sinistra 5, in, tornante destra, destra 5, vai, 100, alla zebra, destra 4, per sinistra 5, 100, tornante sinistro, se mai sai che pumpi un po' e via, per destra, in, destra 4, in, sinistra 3, subito, tornante destro, apre, per, calmati eh, sinistra 5, tu fai il tuo, 150, destra 5, in, sinistra 3, 5, in, sinistra 4, subito, tornante sinistro, qua, destra, subito, tornante sinistro, 100, destra 6, per sinistra 5, in, destra 4, 150, vista, per sinistra, tornante, destra, in, sinistra 3, per destra 3, in, sinistra 5, in, sinistra 2, per destra 4, lunga, lunga, in, destra 4, per, tornante sinistro, 4, tornante, per destra, per sinistra, plaoughs un po' e via, per l'خira, segura begini ad ora,